Ciao a tutti, benvenuti sul mio canale Grace Show. Oggi mia mamma e mio papà mi hanno regalato questo pacchettino. Adesso lo apriamo? Sì. Che carina, Chelsea con il coniglietto. Guardate. Qui dietro ci fa vedere altre versioni. Qui ha un'altra frutta e qui in versione vacanza. Però anche così bello, gelatinoso. Apriamolo. Ok, iniziamo dalla parte un po' più facilina, tipo togliere le cose qui. Ecco qua. Chelsea anche gelatinosa, ha già le calze. Tiriamo fuori il suo capellino. Il giallettino. Vediamo che nasconde. Niente. Il coniglietto. Io non ho mai avuto un coniglietto di Barbie. Però adesso questo è il primo. Togliamogli il cappellino. Può girare la testa. Che peluso. Oh, che carina. È una coniglietta femminuccia. Ah, bastava così. Oh, però è più bella con il cappuccetto. Bene, il cappellino adesso. L'hanno incollato praticamente. L'hanno incollato. Oh no. Vabbè. La mamma mi deve aiutare. Mamma, mi puoi aiutare? Ma certo. Gli mettiamo le scarpette. Che belle. Lei non ha mai ricevuto delle scarpette così. Che bel vestitino che ha. Mettiamogli il cappellino. Il cerchiettino con il gelatino. Con il gelato. Un cerchiettino. Oh, che carina. Ok, adesso allacciamo questo qui. Si può fare anche per i grandi. Si può allacciare da tutte le parti. Ve lo potete prendere anche per davvero. Che carino. E questo c'era nel regalino. Ovviamente c'erano poche cose. Perché è piccola Chelsea. Se vi è piaciuto questo video, iscrivetevi nel mio canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao!